benvenuti al tutorial di oggi. Oggi farò una mia interpretazione di un trucco di una famosa cantante barra attrice, Jennifer Lopez. Questo trucco mi è piaciuto moltissimo, mi era stato richiesto di fare un trucco alla J.Lo e così ho scelto questo. Spero che vi piaccia, spero di riuscire nel mio intento e naturalmente è inspired by J.Lo. Allora, cominciamo con applicare una base. Ora farò un solo occhio perché poi l'altro occhio verrà tradotto in inglese, quindi capirete le esigenze. Conoscendo il mio canale, sapete proprio come funziona. Allora, applicate una base. Io sto usando adesso MAC Prep and Prime. Poi userò Rubenesque, che è una base dorata. Sempre su tutto l'occhio. Uso le dita. Una volta finito... Ah, naturalmente ho già applicato fondotinta, correttore, è già a posto. Prenderò il mio Books of Shadow, che vi avevo già presentato, e userò questo verde, scusate, userò questo verde che si chiama Shakedown, questo qui. È un verde scuro, non direi verde marcio, ma un verde proprio scuro. E lo applico su tutta la palpebra mobile, dando dei colpettini. Mi scuso per la luce, ma in questa stanza... Se accendo la luce sembro tutta gialla. Ci siamo quasi, Anche adesso non sembro molto colorata. Però con la luce diventa proprio giallo giallo. Almeno così riuscite a vedere un po' il colore. Comunque. Facciamo così. Tutta la palpebra, come vi avevo detto. Anche un pochino in su. Tanto adesso andiamo a sfumarlo con un altro colore. Vedete l'angolo che vi interessa, non voglio che vada oltre di qui. Ok, poi usiamo questo colore della MAC, si chiama Arena, con il pennello 217 della MAC. Questo colore arena, vedete, è proprio un pesca chiaro, molto bello, un bel colore. E andremo a farlo a sfumarlo nella piega delle palpebre, così il verde si riduce di tono. E noi abbiamo ottenuto il risultato che volevamo. Poi utilizziamo un colore che ci dia luce, il vaniglia, questo qui, e lo mettiamo nell'arcata sopraccigliare, sull'arcata sopraccigliare. Utilizziamo ancora questo pennello, rimettiamo il colore verde di prima. Aggiungiamo, così lo facciamo più scuro, specialmente nell'angolo esterno, lo voglio più scuro rispetto al resto dell'occhio. Andrò a rimettere di nuovo un po' di arena. Cercate di non combinare disastri come me. Utilizzerò questa volta di nuovo il 239 con un po' di verde scuro sempre, però lo applicherò sotto l'occhio stavolta, dando dei colpettini.
Poi prenderò sempre con lo stesso pennello un po' di arena e lo metto all'interno dell'occhio, nell'angolo interno dell'occhio. Poi utilizzerò Black Track Fluid Line, l'eyeliner in gel, col pennello 266. E andrò ad applicare. Cercate di non fare disastri come ho appena fatto io. Ho dovuto cambiare il lato della scrivania perché non si vedeva più nulla e ho acceso la luce. Bene, useremo adesso, una volta che avete aggiustato l'eyeliner, useremo un blush. Questo è della MAC. Si chiama Earth to Earth ed è un mineralized blush. E ha dei toni appunto aranciati marroni e ha qua anche del blu. Useremo il pennello, io uso quello della Body Shop, metteremo in mezzo e cominciate, praticamente colorate i vostri zigomi, perché stando a vedere Jennifer Lopez, lei ha un po' in questa foto un incarnato abbastanza caldo e sui toni appunto marroni aranciati. Poi metteremo, io userò questo Smash della Smashbox, Photo OP Under Eye Brightener. È praticamente un prodotto che serve a dare luce. Solitamente lo potete mettere qui e un pochino qui, perché se vedete appunto Jennifer Lopez ha molta luce sotto l'occhio, è praticamente qui. E come ultima cosa utilizzeremo una matita nude, sempre da mettere all'interno dell'occhio come punto luce. E del rossetto. In questo caso utilizzerò un misto di due lip gloss, uno naturale, color naturale della Estée Lauder. E un lip, infatti si chiama blush, e un lip gloss Juicy Fruits della Lancôme, che è sull'aranciato. Ne utilizzeremo un pochino di tutti e due. Ne ho messo troppo. Il look è finito, spero vi piaccia, mi scuso per la luce, non riuscite molto a vedere qua, ma devo dire che questo blush mi piace parecchio. E niente, questo è il look finito. A presto, ciao!